frammento quinto happy hand precipito d'amore stretto sopraffatto d'amore scrive anacreonte dalla rupe di leucade mi spicco mi tuffo nel mare bianco ebro d'amore ribaltando il tragico annegarsi degli amanti traditi dalla bianca scogliera dell'antica leucade tradizionalmente rupe dei suicidi per trionfare dell'ebbrezza della sua passione inabissarsi d'amore canto dell'amore quello che ti avvinghia la sorte e del suo lecito precipizio grazie a tutti grazie a tutti